Buongiorno. Ovidio, autore romano del tempo di Augusto, scriveva che un tempo gli uomini mangiavano le ghiande, poi la dea Cerere ha procurato loro del cibo migliore. E Ovidio aveva sicuramente in mente quei grandi querceti che c'erano, soprattutto ad esempio sul Colle Celio a Roma, ma insomma un po' in tutto quel territorio, e quindi si riferiva al fatto che gli uomini mangiavano ciò che trovavano. E poi arriva Cerere che magari chissà, forse attraverso quelle sacerdotesse che ricevevano gli oracoli, porta agli uomini la coltivazione dei cereali in genere, quindi del frumento, dell'orzo. Tant'è che poi anche Plinio scriverà, relativamente a tempi posteriori, scriverà che l'orzo era alimento importante per i romani, scriverà che i gladiatori venivano nutriti con l'orzo, mi pare che i soldati romani venissero nutriti anche, direi soprattutto, con pani d'orzo e insomma i cereali erano alimento fondamentale durante il periodo della Prima Repubblica Romana. E la dea Cerere quindi era la dea delle messi, che corrisponde alla Demetra greca, quindi altra divinità femminile che presiedeva appunto ai raccolti, cioè presiedevano all'agricoltura. Ma la cosa interessante è che appunto gli antichi ci raccontano che l'agricoltura è un dono degli dei. Cioè mentre non ci dicono che la caccia era un dono degli dei o che l'insegnamento della raccolta del cibo, cioè delle bacche, erano un dono degli dei, gli antichi ci dicono in genere che appunto l'agricoltura, in particolare la produzione di cereali, era un dono degli dei. Questo vale anche ad esempio per l'Estremo Oriente, perché lì ci sono varie tradizioni che ci raccontano di come gli dei abbiano trasmesso agli uomini l'arte della coltivazione, anche lì soprattutto dei cereali, e quindi c'è il racconto dei famosi sette saggi, oppure dei brahmani o brahmini se preferite, cioè l'alta casta sacerdotale che ha ricevuto queste conoscenze e poi le ha trasmesse. La cosa interessante per quanto riguarda i brahmani o i brahmini è che in origine venivano addirittura considerati talvolta superiori alle cosiddette divinità. Perché? Perché dicevano che attraverso i sacrifici, attraverso le offerte, che erano sempre offerte di carattere alimentare, cioè o vegetali o carne, piegavano la volontà degli dei. E quindi questo, insomma, ce la dice lunga sulla possibile vera natura di queste divinità che facevano piegare la loro volontà da dei semplici uomini che, come dire, se li compravano attraverso dei sacrifici. Questo mi fa venire in mente anche la vicenda di Enea, che quando fuggito da Troia è giunto in quella che oggi è l'Italia, doveva combattere contro il re locale, il tiranno Mezenzio, e per accattivarsi i favori di Giove, quindi trarlo dalla sua parte in questa lotta, gli offre la produzione del vino di tutta quella che noi oggi conosciamo come la regione Lazio, e Giove quindi passa dalla parte di Enea, definendo Mezenzio uno che non rispetta gli dei. Queste notizie tra l'altro le trovate nel lavoro del professor Gian Matteo Corrias, Gli dei di Roma Antica, che è un lavoro molto illuminante per quanto riguarda appunto le caratteristiche di quelle divinità. Ed è curioso, interessante, ma secondo me anche molto illuminante, vedere come in realtà queste divinità, sia in Oriente che in Occidente, potessero essere comprate attraverso appunto dei prodotti alimentari, perché da un certo momento in avanti pare proprio che le divinità, per quanto riguarda l'alimentazione, dipendessero un po' dagli uomini. Uomini che a loro volta però appunto avevano ricevuto l'arte dell'agricoltura, l'arte del coltivare, soprattutto su larga scala, direttamente dalle divinità, perché gli uomini prima si comportavano diversamente. Ma non solo le cosiddette divinità pagane chiedevano
agli uomini il cibo e le bevande come la birra e il vino, anche Yahweh chiedeva ai suoi parte del raccolto, per la precisione chiedeva la decima parte del raccolto, per esempio in Deuteronomio capitolo 14 si dice prenderai la decima di ogni prodotto della tua semente che il campo produce ogni anno. Questa decima andava poi consegnata al Tempio e quindi serviva a Yahweh, così come Yahweh chiedeva costantemente, tutti i giorni, la fornitura di sostanze alcoliche. In questo libro ho documentato quanto, chiamiamolo vino, in realtà appunto qui la Bibbia parla di sostanza alcolica, sostanza che fa ubriacare, sostanza che fa dire parole senza senso, e qui ho riportato tutti i passaggi biblici in cui quella sostanza viene richiamata e utilizzata, quindi era costume diffuso. E per esempio, se noi andiamo a leggere ciò che scrivevano i Sumeri, vi leggo le traduzioni degli accademici, le traduzioni appunto di tavolette. Questa è un testo e elaborazione di Kramer Bernhard, traduzione di Castellino e Bottero Kramer, che è la tavoletta nella quale ci viene raccontato di come appunto i cereali siano arrivati come dono delle divinità. La gente mangiava come le pecore l'erba con la bocca, e prima abbiamo sentito che Ovidio diceva che la gente mangiava le ghiande, cioè quindi le ghiande insomma è il cibo tipico, lo sappiamo, dei suini selvatici, e quindi insomma gli uomini erano poco più che animali selvatici. In quei giorni lontani, grano, orzo e cereali, dall'interno del cielo fece scendere sulla terra. An era il capo degli Anunna o Anunnaki. An è quello alto, quello che nella Bibbia corrisponde a Elion, cioè quello che sta sopra, quello che comanda. Quindi in quei giorni lontani, grano, orzo e cereali, An dall'interno del cielo fece scendere sulla terra. Enlil, uno dei suoi figli, come uno stambecco si posò sulla montagna ed alzò l'occhio verso le valli circostanti. Rivolse lo sguardo verso il basso, rivolse lo sguardo verso l'alto, là c'era il Kur significa montagna, ricoperto di verzura e cedri, cioè quindi diciamo di vegetazione naturale. Egli allora ammassò l'orzo e lo diede al Kur, cioè fanno arrivare giù l'orzo dal cielo e lo depositano sulla montagna. Raccolse l'abbondanza del paese e ammassò il grano nel Kur e glielo affidò. Quindi egli sprangò le porte spalancate del Kur. Allora questo discorso mi fa venire in mente a un luogo recintato e protetto, quindi a un luogo chiuso in se stesso, che corrisponde esattamente al Gan biblico. Gan, già detto tante volte ma è sempre utile ripeterlo, significa luogo recintato e protetto, che si trovava nel grande territorio dell'Eden, che in effetti viene tendenzialmente collocato nella parte nord della Mesopotamia, cioè esattamente dove hanno o avrebbero operato queste cosiddette divinità sumere, cioè gli Anunnaki. Ora questo Kur quindi chiuso e protetto, sprangato, custodiva l'orzo, custodiva i cereali. Però due divinità, Ninatsu e Ninmada, si pongono il problema di far scendere, cioè di far uscire questo orzo, diciamo, il frumento, i cereali dal Kur, e farlo arrivare all'umanità, cioè farlo arrivare a Sumer. E allora dicono andiamo al Kur e quindi facciamo uscire l'orzo, però si pongono il problema, dice qui la tavoletta, che i capi non hanno dato quest'ordine, e quindi in realtà è un'operazione che non possono fare senza l'ordine derivante dai capi, in particolare Enlil e An. E allora cosa fanno per far scendere il grano dal Kur? Dicono: come possiamo portare a Sumer il grano? Come possiamo far conoscere l'orzo a Sumer, che non ha nessuna idea di esso? E allora si recano da Utu. Utu era Utu Shamash, una delle divinità più importanti, quindi diciamo uno che faceva parte della cerchia dei comandanti, e
Utu aprì le porte del Kur, cioè aprì le porte di questo grande giardino nel quale la divinità, la cosiddetta divinità, aveva fatto scendere l'orzo dal cielo. Questo è interessante. Ma c'è un altro aspetto interessante, sempre nelle tavolette sumere, quando si dice che in realtà c'era un periodo in cui l'alta steppa non veniva arata, l'umanità confidava nell'acqua piovana. Ashnan non faceva crescere l'orzo screziato. Ashnan è una divinità Anunnaki femminile. Il solco non veniva scavato, non produceva raccolto. I paesi e il popolo numeroso ai grandi dei birra, vino dolce non offrivano in omaggio. I grandi campi non aravano per essi, i canali, i campi agricoli, e quindi si pongono il problema del fatto che appunto la terra non veniva lavorata. E quindi c'era il problema di lavorare questa terra, fare in modo che producesse. E quindi gli dei, la zappa, la vanga, il canestro e l'aratro, lo spirito vitale del paese, al popolo affidarono. Quel giorno essi, affinché l'orzo germogliasse, concepirono saggiamente l'idea. Allora, davanti alla dea Ashnan, essi si disposero, giorno e notte per il tempo stabilito, sollevarono le mani in preghiera e ad Ashnan, che fa germogliare l'orzo dal seme, essi vennero a prostrarsi. Ashnan, che fa germogliare l'orzo dal seme. Quindi qui ci viene raccontato che c'era un periodo in cui gli uomini mangiavano direttamente l'erba, aspettavano l'acqua piovana, i canali non venivano irrigati e ad un certo punto delle divinità fanno scendere dal cielo i cereali, delle divinità si chiedono come poter far arrivare i cereali agli uomini e provvedono in tal senso, ma contemporaneamente si provvede a far sì che siano gli uomini a lavorare la terra e gli uomini quindi a dare agli dei, l'abbiamo sentito, il vino, la birra sappiamo prodotto dell'orzo, e quindi gli uomini, come dire, restituiscono e lavorano per conto degli dei. Questo mi fa venire immediatamente in mente ciò che c'è scritto nella Bibbia, laddove nel libro della Genesi si dice: non vi era, siamo nel capitolo 2, non vi era chi lavorasse il terreno e facesse sgorgare dalla terra l'acqua dei canali per irrigare tutta la superficie del terreno. E allora l'Elohim di nome Yahweh provvede in questo senso, e provvede, sappiamo come, cioè soprattutto per quanto riguarda il Gan, ci pone dentro l'Adam che aveva fabbricato da un'altra parte e lo mette dentro affinché lo custodisse e lo lavorasse. Quindi siamo di fronte a racconti molto simili che ci dicono come in realtà gli uomini passano dallo stadio di poco più che animali selvatici che si nutrono esclusivamente di quello che trovano, allo stadio di individui in grado invece di far produrre il terreno, e soprattutto si parla dei cereali. Per esempio anche nella Repubblica di Platone, quando si immagina insomma la città ideale e parlano quindi di come dovrebbero comportarsi gli uomini, per esempio dice si nutriranno facendo dall'orzo farina d'orzo e allineando belle focacce di farina di grano, cuocendo e impastando, tutte attività che sono state insegnate dagli dei. Ma anche nell'Odissea, ad esempio, quando Telemaco deve partire da Itaca per fare un viaggio nel quale in sostanza deve vuole andare a cercare notizie sul padre di cui non si sa più nulla, allora si fa preparare il cibo sulle navi e dice a chi prepara questo cibo: versami anche farina negli otri ben cuciti, siano 20 misure di ben macinata farina, e qui dice farina al fitu, il termine in greco in genere viene utilizzato per dire proprio farina d'orzo. Quindi abbiamo questo orzo che torna costantemente dai Sumeri, i Romani, i Greci,
e in effetti pare che appunto fosse uno degli elementi principali all'inizio della storia conosciuta, almeno per quanto riguarda i greci. La cosa curiosa per quanto riguarda i cereali è che i paleogenetisti che studiano come si sono formati questi cereali partendo dal frumento selvatico ci dicono che questo fenomeno si è verificato con una successione di mutazioni genetiche che in natura sono rare, rarissime, talmente rare, dicono nei loro articoli, che possono addirittura essere considerate quasi impossibili, però sono avvenute. E la cosa curiosa è che in Medio Oriente, là dove si pone l'origine della coltivazione dei cereali, è avvenuto questo, ma proprio là dove i testi antichi ci dicono che hanno operato gli dei, e stessa cosa, sempre articoli scientifici che tra l'altro trovate citati nella descrizione qui sotto al video, quindi se volete leggerli, si parla della produzione ad esempio della patata, che è stata fatta diventare commestibile attraverso, o diciamo così, che è diventata commestibile attraverso delle mutazioni genetiche che, dice in quel caso l'articolista, sono quelle che avvengono soltanto in laboratorio con gli OGM, perché in natura sono quasi impossibili. E sappiamo bene quanto la patata sia stata importante per nutrire i popoli del continente americano, così come invece per quanto riguarda l'Europa e l'Asia sono stati importanti i cereali. Quindi siamo di fronte a dei fenomeni per i quali la scienza dice sono avvenuti dei fenomeni rarissimi. Gli antichi ci dicono che in realtà quei prodotti lì sono stati un dono degli dei, così come anche la capacità di coltivarli. E mi viene in mente tra l'altro anche il discorso di Göbekli Tepe, come pare sia la pronuncia corretta, che gli scienziati ci dicono aver preceduto almeno di 1000 anni l'avvento dell'agricoltura. Ora, Göbekli Tepe è un centro che richiede non soltanto capacità tecniche, cioè capacità costruttive, ma anche capacità progettuali. E quindi sarebbe stato costruito nel momento in cui gli uomini, come da un lato dice Ovidio, dall'altro ci dicono i Sumeri, o mangiavano l'erba come gli animali, l'erba dei prati, oppure mangiavano le ghiande, cioè in sostanza erano dei raccoglitori. Quindi pensare che dei raccoglitori che insomma andavano a cercare bacche nei rovi siano stati in grado di non solo costruire, ma progettare un centro come quello, di cui sappiamo è stato scavato sì e no in questo momento tra il 10 e il 15%, quindi è un fatto quantomeno molto curioso, per non dire straordinario, perché è avvenuto appunto 1000 anni prima dell'agricoltura. Agricoltura che, ripeto, i popoli ci dicono essere stata un dono degli dei. E quindi questo pone tutta una serie di domande alle quali in questo momento la scienza non è in grado di dare risposte precise, risposte certe, però gli antichi in realtà ce le danno, o quantomeno gli antichi ci consentono di formulare delle ipotesi che tra l'altro potrebbero costituire risposte anche a domande che si pone Yuval Noah Harari, un docente universitario che mi è già capitato di citare più volte, israeliano, un ebreo, il quale parlandoci sia dello sviluppo dell'uomo, sia del suo posizionamento all'interno della catena alimentare, sia della sua capacità di produrre cibo, si pone delle domande alle quali risponde con dei dubbi. Dice: oggi i nostri grossi cervelli vanno benissimo perché siamo capaci di produrre automobili e armi che ci consentono di spostarci più velocemente degli scimpanzé e di fare altro, purtroppo anche. Ma le macchine sono fenomeni recenti. Per oltre 2 milioni di anni i sistemi neuronali umani avevano continuato a crescere, ma a parte qualche coltello di selce e qualche bastone appuntito, gli uomini possedevano ben poco che potesse comprovarlo.
Che cosa dunque aveva dato impulso all'evoluzione di un cervello umano sempre più grande durante quei 2 milioni di anni? Francamente non lo sappiamo. Cioè, in realtà la natura ha prodotto, nel corso dei milioni di anni, un organo che andava ben al di là di quelle che erano le funzioni che in realtà era chiamato a svolgere. E sappiamo che la natura non spreca energia. Quindi questa è una cosa di cui tra l'altro ci siamo occupati qui con il dottor Pietro Buffa in questo libro Resi Umani, quando abbiamo parlato del processo della encefalizzazione, cioè uno sviluppo che dal punto di vista puramente evolutivo non è facilissimo da spiegare, dice Yuval Noah Harari, francamente non lo sappiamo, se lo dice lui direi che possiamo credergli. Poi a un certo punto l'uomo è arrivato all'apice della catena alimentare, ma ci è arrivato in fretta. Perché dico all'apice della catena alimentare? Perché in realtà quando l'uomo si è sviluppato sulla pianeta Terra faceva parte della catena alimentare, cioè era parte integrante. Noi adesso siamo abituati a vederci come al vertice, perché soprattutto noi che viviamo nelle società occidentali, quindi siamo lontani dalle savane, lontani dalle foreste, non pensiamo di poter essere mangiati. A parte il fatto di qualche vicenda di qualche orso sulle montagne o di branchi di lupi che girano sulle montagne, dove allora la paura atavica torna immediatamente, perché sappiamo benissimo che il cosiddetto Dio non ci ha creati al vertice della catena alimentare, ma ci ha lasciati in mezzo tranquillamente, quindi noi possiamo tranquillamente essere mangiati. Dice che ci sono altri animali al vertice della catena, della piramide, della catena alimentare, come i leoni e gli squali, che però hanno guadagnato quella posizione molto gradualmente, impiegandoci milioni di anni. Gli umani invece raggiunsero la vetta così in fretta che l'ecosistema non ebbe il tempo di equilibrare le cose. Per giunta neppure gli stessi umani riuscirono ad adattarsi. Io sono molto contento di leggere queste parole, perché nelle conferenze in questi anni ho detto molte volte che l'essere umano è quell'organismo vivente, è l'organismo vivente meno adatto che esista sul pianeta Terra, meno adattato, nel senso che mentre tutti gli altri esseri viventi hanno una loro nicchia ecologica per la quale nascono già perfettamente pronti, per noi non c'è sulla Terra un ambiente al quale noi siamo per natura adatti o per natura adattati. Noi ci dobbiamo adattare a tutti perché non siamo adatti a nessuno. E quindi chiaramente noi dobbiamo costruirci delle protesi tecnologiche. Essendo noi stati fino a poco tempo fa tra le schiappe della savana, bella questa definizione di Harari, siamo pieni di paure e di ansie circa la posizione che occupiamo, il che ci rende doppiamente crudeli e pericolosi. Molte calamità storiche, dalle guerre mortali alle catastrofi ecologiche, e questo ci riguarda molto da vicino, sono la conseguenza di questo salto oltremodo veloce. Quindi ci sono tutta una serie di salti veloci che riguardano sia lo sviluppo dell'uomo in sé dal punto di vista psicofisico, sia lo sviluppo delle sue capacità cognitive, per quanto riguarda ad esempio appunto la capacità di prodursi del cibo e quindi in un certo senso di rendersi autonomo da quello che offre naturalmente la natura e che lui raccoglieva, ghiande o mangiava l'erba, ricordiamolo, ce lo dicono gli antichi, sono tutte domande che in effetti attendono ancora risposta. Attendono risposta perché diciamo, purtroppo c'è una gran parte della scienza che non vuole neanche sentir parlare di ciò che ci hanno scritto gli antichi. Se invece noi facciamo finta che ciò che ci hanno scritto gli antichi possa essere vero, allora andiamo a cercare in quella direzione e sappiamo che la possibilità di trovare, a meno di un caso fortunatissimo, si realizza nel momento in cui si va a cercare. Quindi varrebbe veramente la pena di prendere in considerazione ciò che ci dicono gli antichi, soprattutto
quando ci troviamo di fronte a situazioni come quella che ho citato di Göbekli Tepe, che è lì sotto gli occhi di tutti, dove gli stessi accademici ci dicono che quelle capacità progettuali, quelle capacità realizzative sono venute ed erano presenti, sono lì, sono quindi un documento indiscutibile 1000 anni prima dell'avvento dell'agricoltura. Ricordiamo che lì ci sono ad esempio dei monoliti che pesano 15 tonnellate. In questo momento, sappiamo, se ne è parlato molto, a Roma è stata portata quell'opera artistica, la cosiddetta Porta dell'Inferno, che pesa 7 tonnellate. Ora, per portarla hanno impiegato un camion che, come hanno scritto tutti i giornali, è l'unico in Europa in grado di fare quel tipo di trasporto, ma attenzione, per trasportare 7 tonnellate ha dovuto fare 2 giri, cioè quella porta è stata portata con 2 viaggi, 7 tonnellate. A Göbekli Tepe, dove a costruire quel centro sarebbero stati i raccoglitori di bacche o i cacciatori di lepri o di qualche animale più grosso, quindi persone in grado di scavare un buco per farci cadere dentro la preda da mangiare, ecco, tutto questo ci fa inevitabilmente porre delle domande. Quindi lo sviluppo dell'uomo, lo sviluppo del cervello dell'uomo, lo sviluppo delle sue capacità cognitive, il suo posizionamento rapidissimo in cima alla catena alimentare, l'acquisizione della capacità di coltivare che ci dicono gli antichi è arrivata dagli dei, dovrebbero farci porre delle domande e dovrebbero dire alla scienza che forse vale la pena di andare a cercare in certe direzioni, perché indipendentemente dalla natura di queste divinità, presunte divinità, indipendentemente dall'origine, indipendentemente dal luogo di provenienza di queste presunte divinità, gli antichi ci dicono che a fare certe cose su di noi sono state proprio loro. E forse, se andiamo alla ricerca in quella direzione, dico forse, potremmo trovare delle risposte che forse potrebbero essere delle conferme a ciò che gli antichi ci hanno scritto, anche perché non avevano molto tempo da perdere con la scrittura, che era estremamente impegnativa e estremamente costosa in tutti i sensi. Ciao, grazie, alla prossima.